Gratuito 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 Giocattolo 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 Stampare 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Pensare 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 Posta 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 Calendario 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 Eccellente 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 Presente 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 Autobus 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 Gratuito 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 Giocattolo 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 Stampare Postere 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 Pensare Pensare Presente. Presente. Autobus. Autobus. Cancello. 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 Questo. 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 Bandiera. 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 bandiera chi? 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 mattina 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare acqua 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 bottiglia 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 si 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 cancello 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 questo questo bandiera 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 chi? chi? mattina mattina marina gomma per cancellare ma gomma per cancellare гру biology centrale gomma per cancellare Bottiglia Si Si Strada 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 Cura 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 Provare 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 Nome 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 Spiagge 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 RENDERE SETTIMANA BAMBOLA BAMBOLA POI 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 PERDERE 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 GINOCCHIO SCUOLA PERDERE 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 Così. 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 Vincere. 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 Restare. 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 Classe. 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 Assetato. Assetato. Ginocchio. Ginocchio. Scuola. Scuola. Tè. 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 Tamburo. Tamburo. Così. Così. Vincere. Vincere. organizzato. CuitENNI關i. Restare. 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 Classe. Danza. Danza. Danza Danza Signore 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 Sinistra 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 Qualunque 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 Nel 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 Taglia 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 Modo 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 afferollare Memorizzare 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 a buon mercato a buon mercato godere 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 danza danza signore signore sinistra sinistra qualunque qualunque nel nel taglia taglia modo modo memorizzare memorizzare a buon mercato a buon mercato godere godere crescere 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 leone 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 appena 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 telecamera telecamera orologio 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 giardino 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 svegliare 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 morto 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 gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale Impaurito. Impaurito. Crescere. Crescere. Leone. Leone. Appena. Appena. Telecamera. Telecamera. Orologio. Orologio. Giardino. Giardino. Svegliare. Svegliare. Morto. Morto. Gruppo musicale. Gruppo musicale. Impaurito. Impaurito. Inviare. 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 Radio. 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 Hanna Trà. Hanna Trà. Hanna Trà. Benvenuto. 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 Nascondere. nascondere campana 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 pomeriggio pomeriggio copia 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 cosa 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 pochi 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 inviare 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 radio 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 anadra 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 benvenuto benvenuto nascondere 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 campana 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 pomeriggio pomeriggio copia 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 formaggio gatto maniglia maniglia di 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 facile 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 stanco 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 grigio grigio vedere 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 divertimento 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 Formaggio Formaggio Gatto Gatto Maniglia Maniglia Di Facile Facile Stanco Stanco Il Il Grigio Grigio Vedere Vedere Divertimento Divertimento Guanto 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 Tu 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 Parade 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 Sud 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 Parade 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 tutti maiale maiale occupato occupato guanto tu tu perché parete parete banca banca sud sud paio paio tutti tutti maiale maiale occupato occupato chiedere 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 palloncino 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 Cibo Difficile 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 Giù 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 Parco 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 Temere Tenere Triste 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 Moneta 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 Sala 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 Chiedere Chiedere Palloncino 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 Giù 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 Moneta Sala Abiti Abiti Aereo Grido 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 Cappello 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 Su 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 Lezione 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 Scimmia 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 Nube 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 accanto abbastanza abbastanza abiti aereo grido grido cappello su su lezione lezione scimmia scimmia nube nube accanto accanto abbastanza abbastanza alcuni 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 seguire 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 catturare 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 Pronto. Re. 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 Sciopero. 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 Camminare. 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 Freddo. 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 Tigre. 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 In ritardo. In ritardo. In ritardo. In ritardo. Alcuni. Alcuni. Seguire. Seguire. Catturare. Catturare. Pronto. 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 Re. Re. Sciopero. Sciopero. Camminare. Camminare. Freddo. Freddo. Tigre. Tigre. In ritardo. In ritardo. Panchina. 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 Tanto. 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 Lampada. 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 Coltello. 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 Pazzo. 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 Dipingere. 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 Mostrare. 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 Pace. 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 Genitore. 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 Destra. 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 Pancina. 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 Tanto. Tanto. Lampada. lampada coltello coltello pazzo pazzo dipingere dipingere mostrare mostrare pace pace genitore genitore destra destra età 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 vacanza vacanza sillabare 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 primavera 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 mai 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 centinaio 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 metà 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 attraverso 99 attraverso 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 Età Vacanza Sillabare Primavera Primavera Mai Mai Centinaio Centinaio Diapositiva Diapositiva Metà Metà Indietro Attraverso Attraverso Storia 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 Vestito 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 Come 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 dito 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 medico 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 collo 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 ma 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 cielo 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 ma carta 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 dimenticare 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 storia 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 vestito vestito come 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 dito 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 medico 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 churro metico MA principale una Carta. Dimenticare. Dimenticare. Milione. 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 Toccare. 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 O. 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 Toccare. Notare. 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 So. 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 Scemo. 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 Esercizio. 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 Soffitto. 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 Sorella. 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 In. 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 Milione. Milione. Toccare. Toccare. O. O. Notare. Notare. So. So. Scemo. Scemo. Esercizio. Esercizio. Soffitto. Soffitto. Sorella. Sorella. In. In. Palla. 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 Bagno. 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 Sempre. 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 Cappotto. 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 Solo. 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 All'uno. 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 Nonna. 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 Scrivi. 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 Tempo. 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 Gioco. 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 Palla. Palla. stenza. Bagno. Bagno. Sempre. Sempre. Cappotto. Cappotto. Solo. Solo. all'uno all'uno nonna nonna scrivi scrivi tempo gioco gioco città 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 orecchio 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 alto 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 luce luce poco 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 orecchio Mare Ripetere Biglietto Città Orecchio Alto Alto Luce Luce Poco Poco Sparco Corpo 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 Mare Mare Ripetere Ripetere Biglietto Biglietto Costruire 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 Scrivonia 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 Portare Portare Punto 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 Comporre Comporre Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra parlare atto atto umela bambino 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 costruire costruire scrivania scrivania portare portare punto punto comporre comporre al di sopra di al di sopra di parlare parlare atto atto mela mela bambino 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 sedersi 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 odiare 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 Bella Villaggio Villaggio Sera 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 Problema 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 Essere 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 Fine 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 Pianta Pianta Sedersi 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 Odiare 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 Bella Bella Villa Villa Villaggio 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 Sera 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 E Sera Pesce Torta figlio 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 fredda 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 dollaro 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 cucina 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 interruttore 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 argento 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 raccogliere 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 pastello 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 cibo pesce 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 torta torta figlio Figlio Fretta Fretta Dollaro Dollaro Cucina Cucina Interruttore Interruttore Argento Argento Raccogliere Raccogliere Pastello Pastello Volare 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 Naso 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 Hamburger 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 collina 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 sedia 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 aeroporto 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 guarda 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 nave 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 treno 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 largo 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 volare volare naso naso hamburger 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 collina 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 sedia sedia tv vasem l'usci nave treno largo largo diario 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 immagine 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 introdurre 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 battere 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 dizionario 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 Insieme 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 A partire dal A partire dal A partire dal Disegnare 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 Giungla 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 Diario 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 Immagine Immagine Introdurre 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 Battere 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 Dizionario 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 Insieme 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 A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal noi vivere vivere luna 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 perno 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 carne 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 basso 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 ridere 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 silenzioso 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 pilota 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 passo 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 noi vivere vivere luna perno perno carne carne basso basso ridere ridere silenzioso silenzioso pilota pilota passo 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 inchiostro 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 studia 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 animale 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 taglio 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 mezzo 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 incontrare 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 grasso lento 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 via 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 inchiostro inchiostro studia studia animale animale taglio taglio mezzo incontrare incontrare scorso scorso grasso grasso lento lento via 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 lento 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 Velocità Capelli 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 Erba Marzo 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Quale Quale Matita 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Turno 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 Pati Fatto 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 Velocità Velocità Capelli Capelli Erba Erba Marzo Marzo Il giro Il giro Quale Quale Matita Matita Tubo flessibile Tubo flessibile Turno Turno Verde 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 Lato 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 Camera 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 Fra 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 Tet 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 Pagina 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 Piace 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 Caldo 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 Bellissimo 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 Lato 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 Piace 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 Caldo Caldo Bellissimo Raccontare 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 Bellissimo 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 Tavolo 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 Trascorrere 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 giocare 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 visita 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 qui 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 cavallo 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 accadere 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 fermare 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 in profondità in profondità in profondità in profondità in profondità in profondità montagna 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 tavolo Tavolo Trascorrere Trascorrere Giocare Giocare Visita Visita Qui Cavallo Cavallo Accadere Accadere Fermare In profondità In profondità Montagna Montagna Pagare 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 Tasca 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 Permettere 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 Spazio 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 Contento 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 Televisione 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 Festa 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 Lungo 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 Vicino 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 Foglia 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 Tasca Tasca Permettere Permettere Spazio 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 Contento Contento Televisione Televisione Feste Perfetto Perfetto Siamo Perfetto Foglia. Presto. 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 Aderire. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Gamba. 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 Dire. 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 TULIPANO. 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 DENTE. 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 Gruppo. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Fortunato. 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 presto aderire aderire prima colazione prima colazione gamba gamba dire tulipano dente gruppo gruppo che cosa che cosa fortunato si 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 madre madre ciao ciao lago lago lei lei leggere leggere appartamento appartamento vero vero io io riposo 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 mettere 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 per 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 sognare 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 riso Arriso Con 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 Domanda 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 Insegnare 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 Perdere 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 Nastro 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 Riposo Riposo Mettere Mettere Per Per Sognare Sognare Riso Riso Con Con Domanda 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 Insegnare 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 Perdere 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 Uva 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 Bakchette Bacchette Buco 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 Potrebbe Pericoloso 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 Mossa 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 Arancia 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 Arco baleno Arco baleno Arco baleno Arco baleno Gesso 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 Gallina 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 Uva Uva Bacchette Bacchette Potrebbe Puco Buco Puco Potrebbe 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 Pericoloso Pericoloso Mossa Mossa Arancia Arcobaleno Gesso Gallina Sabbia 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 Cerchio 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 Amore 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 Persone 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 Modello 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 Tazza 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 Fiume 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 Asciutto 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 CERCHIO SABBIA CERCHIO CERCHIO AMORE AMORE PERSONE PERSONE MODELLO MODELLO TAZZA TAZZA FIUME FIUME SOPRA SOPRA ASCIUTTO ASCIUTTO INIZIO INIZIO NUMERO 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 PICCOLO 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 TENDA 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 GIRO GIRO VIcerO GIRO GIRO PASSINARE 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 PATSINARE PASSINARE Banana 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 Ricco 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 Calzino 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 Pasto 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 Numero Numero Piccolo Piccolo Barca Barca Tenda Tenda Giro Giro Pazzinare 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 Banana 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 Ricco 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 Volere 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 Lui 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 Bene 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 rosa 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 dolce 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 forma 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 data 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 conservare conservare pulito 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 cucinare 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 volere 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 lui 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 bene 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 rosa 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 don è rosa Cucinare. Uso. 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 Cervo. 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 Cestino. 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 Tempesta. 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 Povero. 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 BISOGNO. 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 ESCURSIONI A PIEDI. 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 estate fratello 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 oggi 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 uso uso cervo cervo cestino cestino tempesta tempesta povero povero bisogno bisogno escursioni a piedi estate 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 fratello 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 oggi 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 quando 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 avere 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 angolo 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 pionoforte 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 camicia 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 blu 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 isola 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 braccio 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 Ristorante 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 Ala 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 Quando Quando Avere Avere Angolo Angolo Pionoforte Pionoforte Camicia Camicia Blu Isola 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 Braccio Braccio Ristorante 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 Ala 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 Isola Lieto Fiore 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 Morbido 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 Sì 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 Modificare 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 Sposare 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 Lavoro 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 Spiacente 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 Bicicletta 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 Sentire Sentire Lieto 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 Fiore Fiore Morbido Morbido Sì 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 Modificare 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 Sposare Sposare Lavoro Lavoro Spiacente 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 Bicicletta Bicicletta Lontano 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 E E E E E Minuto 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 Rompere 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 Pagimento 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 Uovo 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 Violino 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 Burro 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 Viso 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 Lontano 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 E E E Minuto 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 Rompere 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 Pagimento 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 Viso, viso, campo, campo, cugino, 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 cugino. Vento, vento, metro, metro, metro. metro, due volte, due volte. Arrivo, arrivo, arrivo. Maglione, maglione, maglione. Astuccio. Astuccio. Luminosa. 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 Non. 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 Colpire. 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 Cugino. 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 Vento. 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 Metro. Creo. Due volte. Vento. Arvo. Cugino. Cugino. gemida. Arvo. Avuto. Astuccio. Luminosa. Luminosa. Non. Non. Colpire. Colpire. Piano. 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 Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Filma. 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 Dovere. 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 Attraversare. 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 Grande. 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 Finestra. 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 Motore. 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 Verdura. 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 Spalla. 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 Piano. Piano. Carta geografica. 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 attraversare grande grande finestra finestra motore motore verdura verdura spalla spalla correre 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 gusto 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 genere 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 malato malato fragola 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 inverno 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 veloce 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 piatto pane pane ancora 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 correre gusto gusto genere genere malato fragola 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 inverno inverno veloce veloce piatto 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 pane pane ancora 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 piangere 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 fumo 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 giorno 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 fumo corso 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 terra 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 stufa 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 fuoco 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 meravigliarsi meravigliarsi legna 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 diventare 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 piangere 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 fumo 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 giorno giorno corso corso terra terra stufa stufa fuoco fuoco meravigliarsi meravigliarsi legna legna diventare diventare tumo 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 ranzo razzo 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 aperto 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 pera capitale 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 magro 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 tavola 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 buio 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 bianca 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 tubo razzo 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 tempo meteorologico tempo meteorologico aperto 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 pera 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 capitale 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 magro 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 tavola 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 buio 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 bianca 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 pioggia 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 notte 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 giovane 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 stretto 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 piscina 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 stazione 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 bagnato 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 arrabbiato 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 mondo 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 cravatta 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 notte notte giovane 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 stretto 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 piscina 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 stazione stazione piscina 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 cravatta dispessore suono suono rosso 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 forchetta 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 cittadina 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 stella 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 oro oro mercato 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 debole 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 a a a dispessore dispessore suono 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 rosso rosso oro cori si ma Forchetta Cittadina Cittadina Stella Stella Oro Oro Mercato Debole A A Pollo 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 I soldi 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 piacere bocca capitano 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 sorpresa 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 patata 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 copertina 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 lotto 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 pollo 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 i soldi i soldi i soldi nord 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 piacere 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 bocca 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 capitano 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 ச pic descrizione sorpresa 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 lotto mesi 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 quello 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 speranza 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 ottenere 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 iari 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 Dormire? Maise Mese Quello Speranza Speranza Ottenere Ottenere Pieno Ieri Ieri Cartello Cartello Cena Cena Mucca Mucca Dormire Dormire Affamato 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 Chitarra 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 Vapore Capo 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 Cuore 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 Sotto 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 Tirare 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 Aspettare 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 Ragazzo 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 Affamato Affamato Chitarra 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 Signora Signora Vapore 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 Capo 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 Cuore Cuore Sotto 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 ragazzo pulsante aiuto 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 passaggio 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 piede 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 presto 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 orso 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 acquistare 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 fare delfino imparare imparare pulsante aiuto aiuto passaggio passaggio piede presto presto orso acquistare acquistare fare fare delfino delfino imparare imparare ora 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 doccia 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 ovest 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 bastone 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 ragazza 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 corto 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 calcio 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 specchio pic好 giallo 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 dritto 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 ora ora doccia doccia ovest ovest bastone bastone ragazza ragazza corto corto calcio calcio specchio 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 giallo giallo dritto labbro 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 trasportare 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 finire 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 grazie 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 roccia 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 bicchiere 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 sediare cietà piazza e Piazza Piazza Labbro Labbro Trasportare Trasportare Finire Finire Grazie Grazie Prima Prima Roccia Roccia Come Come Bicchiere Bicchiere Casa Casa Piazza Piazza Metropolitana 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 Pranzo Uccello Uccello Centro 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 Famiglia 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 Frutta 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 Perdono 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 Camion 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 Ascolta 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 Soffio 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 Metropolitana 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 Pranzo Pranzo Uccello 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 Centro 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 Uccello Mottos Fulg Mottos Uccello Mottos Crescent Mottos Mottos camion ascolta ascolta soffio soffio molti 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 molto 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 nazione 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 pure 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 polizia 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 vecchio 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 famoso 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 deve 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 in giro in giro in giro in giro in giro spingere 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 molti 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 nazione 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 semplice spingere Deve. Deve. In giro. In giro. Spingere. Spingere. Scarpa. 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 Dare. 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 Chiamata. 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 Notizia. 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 Gettare. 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 Chiuso. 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 Mettare. Squadra. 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 Penna. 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 Penna Cane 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 Simpatico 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 Scarpa Dare Chiamata Chiamata Notizia Notizia Gettare Gettare Chiuso Chiuso Squadra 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 Penna Penna Cane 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 guerra la minestra stupido berretto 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 tempio tempio sapone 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 pesante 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 zio zio pesante guerra la minestra la minestra stupido stupido berretto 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 righello saltare saltare tempio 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 sapone sapone pesante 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 tra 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 conoscere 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 nero nero zia taxi taxi biblioteca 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 Addio. Venire. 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 Porta. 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 Infermiera. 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 Tra. Conoscere. Conoscere. Nero. Nero. Zia. Zia. Taxi. Taxi. Biblioteca. Biblioteca. Addio. Addio. Venire. Venire. Porta. Porta. Infermiera. Infermiera. Pomodoro. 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 Caffè. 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 Elenco. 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 Zucchero. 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 Fresco. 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 Pratica. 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 Condurre. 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 Sale. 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 sale la neve tiro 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 pomodoro pomodoro caffè caffè elenco elenco zucchero fresco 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 pratica pratica condurre condurre sale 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 la neve la neve tiro tiro dietro a dietro a dietro a dietro a sicuro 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 potere volontà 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 la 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 sbagliato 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 Crema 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 Indossare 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 Dietro a Dietro a Ogni Ogni Sicuro Sicuro Pusto sedere Pusto sedere Volontà Volontà La La Dove Dove Sbagliato Sbagliato Crema Crema Indossare Indossare Pino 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 Roda Combattimento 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 Eccitare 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 Cantare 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 Autunno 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 Marrone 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 Cassetta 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 Pino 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 Fissare Fissare Fino Fino Sole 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 Combattimento Combattimento Eccitare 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 Cantare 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 Autunno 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 Marrone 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 Cassetta Cassetta Odore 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 Telefono Uccidere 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 Punto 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 Risposta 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 Insalata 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 Mille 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 Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Rumore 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 Odore Odore Lavaggio Telefono Telefono Uccidere Uccidere Punto Punto Risposta Risposta Insalata Insalata Mille Mille Azienda agricola Azienda agricola Rumore Rumore Spesso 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 Disco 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Giusto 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Mano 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 Chiesa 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 Superiore Super Servizio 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 Musica Spesso Spesso Disco Disco Il prossimo Il prossimo Giusto Giusto Compagna di classe Compagna di classe Mano Mano Chiesa Chiesa Superiore Superiore Servizio Servizio Musica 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 Letto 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 Olio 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 Trova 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 Stesso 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 Guidare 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 Supermercato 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 Domani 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 Hotel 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 Riempire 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 Linea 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 Letto Letto Olio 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 Trova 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 Riempire Stesso Come anbul Stop laptops sterreich Peres Trova Lură Domani Hotel Riempire Linea Linea Vuoto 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 Manifesto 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 Spazzola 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 Lettera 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 Negozio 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 Dopo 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 Vendere Regina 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 Roman Ricorda Recorda Ricorda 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 Caramella Vuoto Vuoto Manifesto Manifesto Spazzola Spazzola Lettera Lettera Negozio Negozio Dopo Dopo Vendere Vendere Regina Regina Ricorda Ricorda Caramella Caramella Posto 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 Si Scala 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 Ritorno Latte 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 Albero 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 Ghiaccio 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 Squillare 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 Forte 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 Morire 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 uomo posto le scale ritorno latte albero albero ghiaccio squillare forte forte morire morire uomo uomo sorriso sorridere sorriso sorridere succo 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 ospedale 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 occhio fino a fino a fino a fino a not nota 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 nuovo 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 capire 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 davanti parola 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 su miss sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso Occhio, fino a, fino a, nota, nota, nuovo, nuovo. Capire, capire, davanti, davanti, parola, parola, importa, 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 compleanno, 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 ponte, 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 male, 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 male Scatola, libro, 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 libro. Prendere, prendere. Prendere. Partire. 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 Cucchiaio. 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 Opportunità. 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 Importa. Importa. Compleanno. Compleanno. Ponte. Ponte. Male. Male. Scatola. Scatola. Libro. Libro. Prendere. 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 Partire. Partire. Cucchiaio. Cucchiaio. Opportunità. Opportunità. Est. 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 Strano. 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 Melone. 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 Stasera. Ciotola. Ciotola Sì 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 Esempio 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 Menzogna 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 Foglio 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 Pecora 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 Est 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 Strano Strano Melone Melone Stasera Stasera Ciotola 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 Sì Sì Esempio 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 Menzogna Menzogna Foglio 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 Pecora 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 Ombrello Umbrello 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 Hamno Hanno Amico Amico Viaggio Dio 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 Scusa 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 Bere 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 Ufficio Ufficio Scalata Aria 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 Umbrello Ombrello Hanno Hanno Amico Amico Amo Viaggio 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 Dio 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 Scalata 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 Aria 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 Pezzo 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 Dio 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 Rotolo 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 Pantaloni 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 Candela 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 Figlia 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 Adesso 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 Colore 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 Stagione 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 Può. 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 Pezzo. Pezzo. Donna. Donna. Rotolo. Rotolo. Pantaloni. Pantaloni. Candela. Candela. Figlia. Figlia. Adesso. Adesso. Colore. Colore. Stagione. Stagione. Può. Può. Solito. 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 Solito Indirizzo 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 Gonna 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 Padre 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 Contare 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 Borsa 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 Bruciare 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 Mangiare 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 Piedra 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 Bungen усовco Piedra Tornare Una Ensemble Borsa Borsa Bruciare Bruciare Mangiare Mangiare Rifiuto Rifiuto Pietra Pietra